favorito il Tango Rivarco, ho già detto molto notiziato, quota di 4,10, poi si passa al 6,59 di Twister Vida, ma tanti cavalli sotto la doppia cifra, il 2 Trappola Pink, il 4 Toga del Nord, il 7 Tacos, tutti sotto la doppia cifra, conferma che si tratta di una corsa piuttosto equilibrata, ma tutto è pronto. Ultima occhiata, è salita a 2,61 la quota di Talicia Griff, è scesa quella di Tango Rivarco, la voce della giornata, ma si va in partenza. Quarta corsa di Palermo, indigene di 4 anni sulla breve distanza, di galoppo in fase di allineamento, un cavallo abbastanza seguito al gioco, ovvero il numero 7 Tacos, si va allo stacco, parte bene Trappola Pink, al cui esterno si presenta Talicia Griff, la favorita, ma conoscendo Danilo La Gala sicuramente non gli darà strada, di galoppo come di consueto Toga del Nord, che viene squalificata, mentre il notiziato Tango Rivarco P si sistema in terza posizione. Dunque Trappola Pink, Talicia Griff, Tango Rivarco nelle prime tre posizioni, poi quarta in corda Tinturia, e vediamo un po' se qualcuno muove le acque. Twister Vida ci prova con il numero 14 e viene avanti, Antonio Di Nardo non si oppone per prenderne la scia e Twister Vida dunque avvicina la capofila Trappola Pink, che sta tirando via 45,3 da 1,15,5 al chilometro i primi 600 metri, e Antonio Di Nardo sembra aver trovato la posizione tatticamente più propizia per dare seguito alle voci insistenti su Tango Rivarco, che per loro, lo ricordo, viene da tante prestazioni negative, e staremo a vedere. Nel frattempo Trappola Pink continua a guidare, Twister Vida sempre al suo esterno, ci avviciniamo al passaggio del primo chilometro che viene raggiunto in un tutto sommato discretamente veloce 1,16,3 con Twister Vida che resta lì a far sentire il proprio fiato alla capofila Trappola Pink, più indietro Talicia Griff non ha ancora spazio perché al suo esterno rimane Tango Rivarco OP, i cavalli in questa posizione stanno percorrendo l'ultima curva e beh, non trova proprio spazio Talicia Griff, non c'è l'errore di Tango Rivarco OP, adesso anche Talicia Griff si mette brutta e sbaglia pure lei, tante delusioni. Allora Vito Cusimano prova a mettere tutti nel sacco e così fa, va a vincere Tango, il numero 14 Twister Vida, mentre grossa sorpresa per il secondo posto con Tinto estremo sider della corsa che batte Trappola Pink, e dunque hanno fatto davvero male i più attesi, Talicia Griff e Tango Rivarco, entrambi fallosi sull'ultima curva, ha fatto benissimo Vito Cusimano con Twister Vida tutta strada di fuori, in arrivo è passato ed ha vinto alla grande, sul mio cronometro un tempo un paio di decimi sotto l'1,17, quota di 6 tondo tondo per il vincitore che porta i colori di Antonino Cusimano, che neanche il trainer, a sorpresa seconda Tinturia, pensate che come vincente paga 116 e virgole, terza la capofila dal via Trappola Pink, in numeri 14 1 2, l'ordine d'arrivo naturalmente da confermare della quarta corsa di Palermo.